Ci troviamo a Barcellona, Pozzo di Gotto, importante polo commerciale della Sicilia orientale. Cazzo ci vado. Non pare. Spizzichiamo. Ed è proprio qui, piazza San Sebastiano, che tra la fine degli anni 70 e l'inizio degli anni 80 prende vita il tipico saluto barcellonese, la spizzicata. Tante sono le supposizioni sull'origine di questo particolare saluto. Secondo alcuni, affonda le proprie radici addirittura in Africa. E... Ma circolano altre voci sulla storia della sua nascita. Chi lo sappia, la spizzicata l'ha importata a Barcellona Pozzo di Gotto tale Zaccone o Zarcone. Da giovane lui frequentava il college in America e quindi di conseguenza faceva parte anche di una confraternita in cui ci si salutava così. Lo dice mio zio, che era un ex compagno, che la spizzicata era un saluto ai tempi e come dire fascista, insomma. Anche se oggi comunque si spizzica tra destra, sinistra, 5 stelle, grandi, piccini, vecchi, femmini. Chi femmini non si spizzica. Vari sono i modi in cui si è evoluta la spizzicata nell'arco dei decenni. Da quella più precisa e classica nella posizione delle dita a quelli più astrusi e originali che molto spesso evidenziano l'estro e il carattere delle persone. Spesso uno schiocco preventivo e solitario annuncia la futura spizzicata. Qualche volta la spizzicata può essere usata anche in segno di approvazione, come per dire: bravo compare, sono d'accordo con quello che hai detto. Ti stai piangendo in tutte le spizzicate che danno a rinisciuto, ma soprattutto piangio perché penso quando uno vuole spizzicare e l'altro giro la mano, oppure quando giro la mano che vuole spizzicare. Ma che minchia di saluto a vita Barcellona? Ma che saluto è? Ma cosa sapete di non bene? Ma non è che mi conosco.